Sì Sam, abbiamo un problema Cosa c'è? Il piccoletto, è mezzo spronzo Nessuno gli ha detto che è bandito dai casino Così abbiamo voltato la testa e fatto finta di non sapere chi fosse È al tavolo del 21 per il momento Perde anche la camicia, i soldi li tira fuori di tasca sua Ci sta rimettendo 10.000 dollari Ora è incazzato di brutto Oh no Vuole un pagherò di 50.000 No, dagliene 10 e basta, 10, arrivo subito Allora, te ne dà 10.000, proprio come volevi tu No, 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 ho detto 50 50.000 dollari, valle a prendere Non me ne frega un cazzo dove le trovi Stronzi, se le prendono ma non vogliono ridarte Ma che cazzo sorridi? Ma che cazzo sorridi? Lo sai di quanto sono sotto? Te ne ho fatto qualche cosa, eh? Eh, date una manata su quella bocca del cazzo Guarda che bellezza che ci hanno messo adesso Cerbete ti ha mandato per fregarmi È tutta la sera che fai un culo così ai giocatori, eh? Hai battuto tutti i clienti stasera, figlio di puttana, eh? Mezza sega Spara Prendi questo schifo e ficcatelo in quel tuo culo di merda Spara in un'altra Prendi questa e ficcala nel culo a tua sorella Spara in un'altra Bravo, continua a guardarlo, cazzone di merda Se tu avessi un po' di cuore, ora staresti a rubare per vivere Spara in un'altra E perché cazzo continua a guardarlo, eh? Stronzo Guarda, venti punti di fila Spara in un'altra È qui Sei incassato in fretta, pagato in fretta, no? Che ci fai? Te ne devi andare E se mi dia quella però, figlio di puttana, di darmi il pagherò Tu non mi stai ascoltando, sono più per aiutarti Che ti prende? Così ci scavi la fossa tutte e due Dammi i soldi e basta, pensa solo a darmi i soldi, se no? Diecimila per rimetterti in pari e nient'altro Poi te ne vai prima che la polizia e i giornali ti saltino addosso Dieci e basta Che hai da guardare, cazzone di un ebreo calvo Vieni, vieni, calmo, se penso di strozzo Andiamo via Ma come andiamo via? Mi danno un pagherò Carta